Allora, Edo, come stai? Ciao Maria Costanza, Ciao, io Edoardo. guarda, sto una crema. E lo Una sai crema? perché sto una crema? Perché oggi cosa iniziamo? Oggi ci siamo! Oggi ci Incominciamo il siamo. podcast interamente targato Assuml. Spieghiamo prima di tutto l'acronimo. Vai. Testa a sorpresa per di Ci Edoardo. siamo, l'acronimo di Ci siamo? Ci siamo sta per Ci siamo, mentre ASUM è l'associazione studentesca Della scuola scuola universitaria di Lugano. di musica di Di Lugano. musica di Lugano. Quasi. Ti metto un 9 meno perché c'è margine di miglioramento. Io chiedo un 8. Ci stiamo proprio depotenziando. Ok. Va bene, allora, questo è un primo episodio della nuova serie del podcast che appunto vuole mettere in nuova luce, in una luce un po' più informale, docenti e tutti coloro che fanno parte dello staff del conservatorio. Oggi abbiamo già un ospite rilevante, secondo me, che credo praticamente il 95%, non voglio dire il 100% perché resto umile, ma il 95% delle persone, dei nostri colleghi studenti hanno sicuramente conosciuto. Fabrizio Rosso. Buonasera ragazzi, grazie dell'invito, grazie di cuore. Ora Fabrizio, come ti definiresti? Urca. Cominciamo già subito. Questo è un problema. Sicuramente per me è una faccenda problematica questa della definizione, perché io mi sono misurato su tanti fronti e quindi mi è difficile darmi una definizione che perché sì, come dire, c'è questa cosa artista multidisciplinare così, però queste etichette qui alla fin fine lasciano un po' il tempo che trovano. E quindi lascerei un po' aperta la domanda. Non so veramente sinceramente non so dare una risposta a questa domanda. Ci piace già la risposta. Diciamo che per quel 5% che potrebbe non averti incrociato nei tuoi corsi, diciamo il conservatorio tu insegni prettamente musica contemporanea 1 o 2 perché non ricordo. Sì, 2. 2? Secondo anno del bachelor. Ok, poi anche il seminario di pianoforte contemporaneo. Esatto. E per esperienza personale anche lo score reading, quindi diciamo Sì. lettura della partitura per i direttori e i compositori, del bachelor, quindi diciamo che già da questa piccola spiegazione si vede come sei impegnato su vari fronti. Sì. Ora, cominciamo un attimo dall'inizio. Sei nato a Torino, nato e cresciuto lì. Esatto. Com'era lì l'infanzia, insomma, l'adolescenza? Cosa ti ricordi di quel periodo lì? Allora, in generale penso di avere avuto un'infanzia abbastanza normale, felice e infelice nella normalità. Diciamo che Torino, la città, così per come me la ricordo io, soprattutto dall'adolescenza in avanti, quando uno fa il salto un po' più nel mondo, eccetera. E poi io sono entrato in conservatorio, io abitavo lontano dal conservatorio, ho preso abbastanza presto una piccola specie di stanza, una piccola topaia, in un posto che adesso sembrerebbe un posto chic, perché era Piazza Vittorio, che ora è un gioiello. Un tempo Piazza Vittorio era vicino ai Murazzi, che quindi era un luogo di perdizione.
Mh. di spaccio, di cosa così, e al posto di quella bella pavimentazione, a parte la strada centrale che era tranquillamente di asfalto, c'era, tutto una specie di ghiaietta ed era un parcheggio gigantesco. Quindi era una zona abbastanza pericolosa e un po' così. Diciamo io mi barcamenavo così, ero comodo per andare al conservatorio, costava poco, e quindi c'era un'atmosfera, diciamo, che però era interessante perché era comunque una città viva, molto artistica, e devo dire, è una città, ma lo è ancora ora, lo era all'epoca tanto, molto concentrata, molto focalizzata sulla nuova arte, sulla sperimentazione, no, ricordo, per esempio che dal punto di vista non musicale, ma artistico, è stata la patria dell'arte povera con Mario Merz, con tutti questi grandi artisti, Zorio, eccetera. E per quanto riguarda la contemporanea, per esempio, avevamo questo grandissimo direttore artistico che era Balmas, che è stato direttore artistico anche del Regio. Quando è stato direttore artistico del Regio, voi pensate che ogni anno c'era una produzione di un compositore. C'era Caspita. una commissione, cioè se voi fate Importante. è tanta roba, eh. E poi è stato il fondatore lui di Settembre Musica, che appunto era questa stagione che adesso è diventata molto edulcorata Mito, Sì, no, sì. quindi in collaborazione con Mina, però è oramai è un'altra cosa. Lì, loro producevano anche tra l'altro dei, libri della EDT, ognuno su ogni compositore, quindi sono passati Stockhausen, Ligeti, Reich, un sacco di gente, e stavano lì un mese presentando concerti, rassegne, e poi naturalmente non c'era solo la loro musica, ma anche cose intorno. Comunque era tutto un evento costruito intorno ai vari compositori. Quindi inevitabilmente, io ricordo uno dei primissimi concerti, non avevo credo ancora 18 anni, c'era una una cosa, un festival che si chiamava Antidogma, e, praticamente, ricordo che il lingotto era dismesso, ma non era ancora restaurato, e nella sala presse, quindi una roba proprio super industrial, ho sentito, Hymnen, di Karlheinz Stockhausen, con, la versione per gruppi, per ensemble, e mi ricordo che per me fu una novità incredibile perché c'era questa spazializzazione, c'erano gruppi strumentali, posti in giro nello spazio, si era liberi di camminare intorno, quindi, diciamo era facile entrare in risonanza, diciamo così, con, la musica nuova, le avanguardie, ed era tutto un terreno di questo genere. Quindi, come dire, è stato forse inevitabile incontrare questa cosa Quindi qua. diciamo che l'incontro con la contemporanea praticamente è avvenuto nella città che ti ha dato i natali. Assolutamente. Questo è un qualcosa che non succede molto spesso, devo dire. Per me non è stato così, ma capisco che Torino ha dentro di sé, una tradizione sicuramente che altre città non hanno, quindi sicuramente ha un ente lirico-sinfonico, sicuramente in quegli anni c'erano molti più fondi rispetto ad adesso e forse se ne faceva un uso, non lo so, magari più degno, non so come dire, però ecco, è chiaro che avere una produzione con una commissione all'anno è un qualcosa che oggi praticamente faremmo addirittura fatica ad immaginare, credo. Sì, c'è da dire una cosa. Allora, prima di tutto era un periodo, tenete conto che io sono del 1969, quindi stiamo parlando degli anni '80, ehm, ed era un periodo di vacche grasse, come si direbbe. Quindi
c'era disponibilità economica e in alcuni casi c'era dello sperpero, ma in altri casi c'era anche del coraggio. Mh-mh. Perché secondo me oggi, sicuramente siamo in un'epoca diversa, bisogna fare più attenzione, ci sono meno soldi, così ci dicono, però c'è anche forse un non tanto coraggio. Però mi Mh. sembra dal tuo racconto, no, che si crea questa dicotomia un po', come dire, particolare. La zona del conservatorio che dicevi che è migliorata e invece un po' le novità che il teatro propone invece si sono ridotte ai minimi termini. Cioè mi sembra un po' un qualcosa che viaggia a velocità contraria. Secondo te può essere anche una metafora dei tempi o Questa è una bella osservazione. Brava. Sì, non lo so se può essere metafora dei tempi, però, in effetti non ci avevo mai pensato. È così, cioè la città è migliorata dal punto di vista degli spazi, per esempio tantissime vie. Io mi ricordo questa cosa, per chi conosce la città, Piazza Castello, che è la piazza principale, cioè era una rotonda. Giuro, le macchine giravano intorno a quella roba lì, a quel castello lì, come se fosse una rotonda coi fiori, no, cioè Palazzo Madama, architetto Juvarra, cioè un'opera, e ci giravano intorno con le adesso non è più così, quindi un miglioramento incredibile. Quindi sicuramente così, però dall'altro lato in mezzo a a quel ciarpame là così, a quel mondo un po' fumoso, industriale, cupo anche per certi aspetti, però venivano fuori delle cose artisticamente rilevanti. Adesso non voglio dire che ora non succeda più niente, pensiamo per esempio al Club to Club, che è il Club to Club è un festival dei più grandi di musica elettronica in Italia, se non in Europa, e dà spazio naturalmente alla parte techno, eccetera, ma anche all'underground, no? Quindi non è vero che non succede più niente, però indubbiamente, diciamo, si sono tirati un po' i remi in barca per certi aspetti, no? Mh. Io che non sono mai stata a Torino, mettiamo caso che avessi soltanto un giorno per visitarla, stando, diciamo, alle parole che ci siamo appena detti, che cosa mi consiglieresti di visitare? Dove mi consiglieresti di andare? Ma, diciamo che ti darei delle opzioni. Mh. Sicuramente una delle opzioni più interessanti, pur restando, diciamo in una cosa non troppo strana, è, il Museo del Cinema di Torino, che è stato trasferito da un po' di tempo in quell'assurda cosa che rappresenta la città, che è la Mole Antonelliana, che nessuno ha capito bene che cosa sia, ma è giusto perché proprio la città è così, no? Quel matto di Antonelli, che era proprio matto matto, ehm, c'ha una storia che se volete è disponibile, andatevela a leggere, ed è questo non senso che è diventato un po', e diciamo l'impatto, è molto forte ed è proprio un luogo adatto, un luogo abbastanza unico, perché sembra veramente un tempio cioè era un tempio, era una sinagoga quella cosa lì, prima che lui ci costruisse quella guglia senza senso, alta tantissimo, penso 160 metri, una roba del genere. Ehm, e quindi ti consiglierei di andare perché l'esposizione è molto bella, molto divertente e il luogo è abbastanza incredibile. Poi un'altra cosa abbastanza, come dire, che viene presa per normale, per ovvia, che è il museo egizio. Mh-mh. Se uno ci pensa dice: "Ma che cavolo ci fa?"
il secondo museo egizio del mondo a Torino. Dopo il Cairo. E Dopo il poi viene Cairo. Torino. Sì, il primo è quello del Cairo e è ovvio che sia il secondo è a Torino. Boh. Naturalmente c'è anche lì, c'è una storia, però è molto singolare che, questa città porti con sé, il museo egizio, porti con sé poi tutto quello che simbolicamente, vorrei dire anche esotericamente, significa, anche perché, diciamo, Torino è anche molto celebre per questo, no, essere al centro dei 2 triangoli della magia bianca, della magia nera. Sono cose, naturalmente tutte queste cose qui la nostra ragione non ci crede, però il nostro inconscio ci crede, perché c'ha ancora i piedi lì dentro e quindi naturalmente ci sono tante sensazioni che si possono raccogliere, eccetera. Un altro posto invece un po' diverso che, ultimamente mi è capitato di suggerire di andare a vedere è, il Parco Dora. Il Parco Dora è un po' più periferico ed è stato costruito, non costruito, ma adattato da una fonderia. Lì c'era una fonderia gigantesca, quindi un parco ex industriale, una zona ex industriale, e hanno fatto un lavoro veramente eccezionale di recupero, perché hanno lasciato, queste colonne, di metallo e poi in una parte sono scoperte, quindi come un tempio greco dove ci siano solo le colonne, e dall'altra parte invece c'è ancora la copertura, ma stiamo parlando di una roba alta 30 metri, eccetera. E poi hanno cercato di mantenere tutti i graffiti, tutte cose così, è enorme. Hanno cercato, per esempio, hanno messo una passerella sospesa, quindi dove si può godere della vista un po' più dall'alto. Poi c'è una passerella che attraversa una strada, che lì deve essere via Borgaro, e tra l'altro ha una connessione con il Ticino perché la grande chiesa è stata costruita da Botta, che Ah. ha creato, ed è un bel carciofone dei suoi, no, in mattoni, e poi c'è questa ciminiera, bellissima idea, che lui ha trasformato in campanile. Quindi quello lì è un posto, ecco, molto singolare. Lì ci fanno un festival, che non ricordo come si chiama, però è un festival di musica techno gigantesco, molto conosciuto in tutta Europa, e però è anche un posto dove le famiglie, come dire, della periferia, che ormai sono anche tantissimi immigrati di tutte i mondi, di tutti gli orienti e di tutti gli occidenti, hanno un posto dove andare lì, possono giocare a pallacanestro, possono, mettersi uno stereo e fare le loro danze. Ogni volta che si va lì, soprattutto in serata, ci sono famiglie, ci sono cose. Questa cosa qui, tra l'altro, diciamo, tiene lontane, perché dove ci sono famiglie, dove c'è gente, dove c'è vita così, lo spaccio e tutta Certo. quella cosa lì, diciamo, un po' si allontana, no? Va per altre. Ecco, quello lì secondo me, in una, una visione un po' diversa, sarebbe un bel posto da andare a visitare. Poi naturalmente ci sono milioni di cose nel centro, eccetera. Ma tu ti rivedi nella tua città? Allora, io sento molto, però potrebbe essere un segno di vecchiaia, purtroppo. Però, diciamo che è un periodo che un po' mi manca. Mh. Okay. Ho fatto un tentativo di andarci a riabitare, perché a me è rimasta, io vivo qua, in Ticino, sono residente qui, e ho mantenuto una casa che era dei miei genitori nel Monferrato, che è una zona insomma, collinare, famosa per i vini, eccetera. E avevo fatto un tentativo di rientro in città, intorno al 2010, 2011 così, andando ad abitare in centro. Poi mio padre è mancato nel 2012 e io mi sono ritrovato con 2 case e un lavoro all'estero.
allora ho detto, forse allora ho deciso di tenere soltanto la casa della campagna. Però un po' mi manca la città, infatti cerco di andarci più spesso possibile. Okay, perché c'è un famoso format televisivo che chiede: "Che animale sei?" Diciamo parafrasando. Se noi dovessimo invece, parafrasarla sulla città, che città ti senti? Diresti Torino o risponderesti un'altra città? Allora io c'ho 3 città Mh, in cui Torino sicuramente, perché ci sono nato, ma anche mi ha formato, mhmm, mi ha anche fatto del male, quindi ci sono tante esperienze e quindi questa vabbè poi un'altra città che tra l'altro arrivo appena, in questo weekend ho fatto un concerto per musica elettronica e coro, è Zurigo. Zurigo io c'ho studiato dopo Torino, sono rimasto un po', una città molto strana, molto contraddittoria, però, devo dire che anche rivedendola in questi giorni, cioè mi sono rivisto lì e anche quella è una città, cioè molto viva, molto ricca, molto piena di cose e una è anche abbastanza una città problematica, la città più grande della Svizzera, che quindi c'ha tutti i problemi. Ieri stavamo camminando in giro e vedevamo l'immonnezza così in giro, dicevo: "Oh, che bello, no, vedere un Siamo po' a di casa. immondizia, no, un po' di vita, no, un po' di, come dire, di spontaneità, di cose così. E quindi sicuramente Zurigo, è una città che spero di continuare, di ritornare a fare dei progetti lì, perché è una città molto interessante che ehm, mi sento mia in parte. E poi la terza città dove a un certo punto, quando sono andato a studiarci, più tardi, e sono anche stato lì per vari altri motivi, a un certo punto mi è venuta l'idea di restarci, che è Los Angeles. Che è cioè sono quelle città mondo, Mh. quindi dove c'è tutto, contrario di tutto, dove c'è anche tanto pericolo, pericolo di perdersi, pericolo di esserne soffocato, distrutto, però c'è anche una vitalità, mhmm, come dire, ci sono sorgenti di creatività, oltre il fatto che bisogna pur dire la verità, c'è un clima eccezionale, perché, come dire, anche d'estate non è mai vabbè, se uno si ficca nella zone desertiche ci sono 50 gradi, ma altrimenti, insomma, grazie al fatto che il Pacifico è molto freddo, eccetera, insomma c'è questo incontro, e quindi vuol dire che d'estate non si va mai oltre i 30 gradi, si sta veramente bene, è secco, è così. È un po' inquinata, ma vabbè, insomma, uno può soprassedere e così. E capisco anche che, cioè, per esempio Thomas Mann, che uno se lo immagina, cioè più mitteleuropeo di Thomas Mann non c'è nessuno, eppure aveva vissuto lì, perché ovviamente erano scappati con Schoenberg, no? certo. Io ero andato a scrutare tra l'altro la casettina di Schoenberg, che adesso non c'è più Sì, per perché è bruciata, No, l'incendio, è sì. caspita, è bruciata vero, è vero. nell'incendio, sì, e io ho una foto di quella casa, che ovviamente era ancora dei figli, non è che fosse una casa, era ancora di qualche nipote o qualcosa del genere, e quindi capisco che se la passassero bene, ecco. È un posto sicuramente molto interessante, con grandi università, non c'è solo la cosa del cinema, c'è tanta, tanta altra roba. Ecco, lì, diciamo, non mi è pesato il fatto che non fosse, di costruzione europea, anzi tutt'altro, che non ci fosse un centro, tutte queste cose qui. Ci vivevo abbastanza bene nel caos, nella cosa. Poi naturalmente sul lungo periodo non lo so,
Infatti poi qualcosa mi ha detto che era meglio ritornarsene a casa. Mh. Quindi diciamo che ci sono queste 3 città che sono molto, molto diverse una dall'altra, peraltro, molto, molto diverse. Dal punto di vista tuo come insegnante, che comunque hai una storia culturale, hai assorbito tante cose, cosa senti di trasmettere agli allievi? Urca. Allora, no, qui, forse ho le idee un po' più chiare. Ehm, diciamo, mhmm, io credo che io non ho veramente qualcosa da insegnare. Mh. Ehm, io credo che la cosa, che cerco di fare anche quando faccio lezione, eccetera, è quella di condividere, ehm, le esperienze che ho fatto, ehm, e soprattutto anche, come dire, come le ho collegate, il modo in cui le ho elaborate, ehm, le mhmm, le visioni che ho incontrato e che mi sono fatto, no. Io penso che tutto sommato, forse sia questa la cosa che mi sembra più importante. In parte perché io insegno in un contesto che è quello universitario, quindi forse i ragazzi del bachelor magari sono un pochino più, come dire, con meno esperienza, sono più giovani, eccetera, e quindi e poi soprattutto perché, diciamo i è inevitabile, spiegare certe cose, quindi fare un po' più il docente, in forma tradizionale, no, però fino a un certo punto, eh. E poi invece con tutti gli altri, diciamo, sono già musicisti che in parte sono cioè quasi colleghi in un certo senso, formati, con le loro visioni, con le loro capacità, con le loro prospettive, eccetera. Quindi, ehm, mi sentirei con me stesso veramente a disagio se pensassi di dover veramente insegnare nel senso tradizionale, no, e quindi io, sono, più a mio agio nella condivisione delle esperienze e delle idee, tenendo conto una cosa che ogni tanto, qualcuno di voi e qualcuno di quelli che mi conosce me la sente dire, io soprattutto alle classi, insegno, diciamo, fondamentalmente il repertorio contemporaneo, che crea alcuni disagi, ma la crea anche a me, perché naturalmente il repertorio contemporaneo è fatto di tante cose, alcune che mi piacciono molto, altre che non mi piacciono manco per niente. Ehm, però ecco, noi siamo un'università e quindi io faccio sempre l'esempio del medico. Il medico non mi può venire a dire: "A me il piede non piace e quindi non lo studio". Certo. Cioè questa cosa del piacere è una cosa sicuramente importantissima nella vita e magari anche poi segna quello che è poi la tua strada. Però in fase di formazione, è una cosa, che deve passare in secondo piano, perché ci vuole intanto una conoscenza, un passaggio di quelle che sono state, le esperienze del passato, eccetera. Poi uno sceglie, anche di dire: "Vabbè, questo intanto lo conosco, prendo confidenza, magari proviamo a metterci le mani un pochino e poi dopo si deciderà". Ciascuno naturalmente allora lì sì che è libero di Sì. fare le scelte. Se uno per scegliere bisogna conoscere, bisogna vedere delle possibilità, altrimenti scegliere la prima cosa che uno vede o scegliere la frittata con le uova perché mi piace solo quella, con le uova e le cipolle perché mi piace solo quella, che scelta è, no? Quindi
una possibilità di vedere uno spettro il più vasto possibile. Ed è qualcosa che, se uno riesce ad avere il tempo, continua a farlo nella vita, però il tempo per allargare le proprie conoscenze si riduce. Perché ci sono gli impegni, bisogna prepararsi a questo, a quell'altro, e quindi esiste, nel periodo in cui uno ha l'età come vostra, quello è un tempo privilegiato per queste cose, perché poi magari si ha meno tempo di conoscere le cose, o anche perché, come a me è capitato, ogni tanto mi ha stupito che certi autori con cui ho lavorato, eccetera, poi io parlassi di certe cose che loro non conoscevano. Perché quando un artista fa un qualcosa, si occupa di se ste come diceva David Lynch, ma io non vado conosco poco cinema, no, Certo. Fellini, cose lì, gli dicevano: "Ah, i suoi film assomigliano a quelli di Buñuel". Ho mai visto. Cioè, perché certo, perché poi dopo, quando uno comincia a lavorare sulla propria parte creativa, allora il tempo viene assorbito tantissimo da quello, da quel tipo di repertorio o cose di questo genere, e quindi poi non è indispensabile conoscere tutto, assolutamente. Però, ecco, questo è, secondo me, il mio ruolo è quello di cercare di allargare le conoscenze, in quello, condividendo le esperienze che io ho fatto e le riflessioni che io ho fatto su quelle esperienze. Poi ognuno è libero di prendere tutto e di buttare tutto nel cesso, o di tenersi quello che pensa che sia utile per lui, o insomma che gli dà qualche ispirazione, non so. A proposito di tempo, dato che mi hai dato questa palla al balzo, e soprattutto nel contesto della scuola, dell'educazione, dove alla fine si può diventare maestri, ma non si smette mai di essere studenti, no? Quindi comunque abbiamo sempre un rapporto con lo studio e il tempo che ci sembra sempre poco, sembra che non abbiamo mai abbastanza tempo per dedicarci alle cose. C'è questo stress che ormai sta diventando cronico, legato allo studio, legato al doversi migliorare più in fretta possibile. Volevo chiederti, sia in quanto professore, sia in quanto, alla fine performer, regista, musicista a tutto tondo, qual è il tuo rapporto con tutta questa dimensione legata sullo stress, su volendo anche l'ansia da prestazione, se hai dei consigli da dare ai ragazzi, se insomma come vivi questo mondo che pian piano ci mette sempre un po' all'angolo? Allora, questa è una domanda interessante, perché allora, sono due aspetti diversi. Quello della performance è una cosa, Sì. cioè fanno parte dello stesso, però io li dividerei, no? Mh. Ehm, e allora, in generale, certamente noi viviamo una compressione del tempo, ehm, forse anche la scuola su questo, mhmm, potrebbe riflettere un po' su questa cosa. Ehm, Perché certamente è giusto avere tante materie, tante cose, però, forse ci vorrebbe una riflessione su questo punto. Ehm, ed è allora io, adesso fa un po' ridere, no, ho fatto un sogno in cui, stavo camminando in una città nella Corea del Sud, dove non son mai Ah, stato, okay. Ottimo. e stavo, camminando, a fianco di una specie di muraglia, ma fatta di legno, Ah, come si fanno certe recinzioni in Oriente, no, che hanno. sì, Mh. sì. Allora, dentro questa muraglia di legno, c'è proprio una roba, c'è un'enclave di cinesi.
Okay. Ah, No, ecco, no, okay. ecco. Allora io e questi cinesi vivevano di merda lì dentro, no, ehm, e, ehm, e io ho detto: "No, ma, non possono vivere così di merda questi cinesi dentro la Corea del". Allora mi sono messo lì e ho, incontrato delle persone e ho cercato in questo sogno di trovare un compromesso in modo che questi poveri cinesi vivessero bene, cioè vivessero meglio, no, e un'enclave tipo quella di Campione qua in Ticino, Sì, solo che sì. lì non c'è la muraglia, questi di Campione vivono abbastanza bene, hanno trovato una quadra, no, Mh. invece questi poveracci qua vivevano così, allora ho detto: "Ma non si può miglia", insomma alla fine nel sogno ho trovato una soluzione e poi tra l'altro in questa conferenza dove parlavano tutti, io non ci capivo niente, Che era tutto non in so coreano, non so neanche ovviamente. come ho potuto fare da mediatore, comunque nei sogni succede anche così, e addirittura avevo un pochino migliorato le relazioni fra, Cina e Corea, del Sud. Quindi Fabrizio Rosso diplomatico. Esatto, cioè Okay. io ho interpretato questo sogno, ehm, cioè bisogna trovare una mediazione, Okay. perché i nostri interessi, le nostre cose ci portano verso, una direzione, però magari viviamo in un luogo straniero, a cui dobbiamo rendere conto. Mh. Anche per esempio io sempre cerco di restare, in equilibrio con il tempo dell'insegnamento, il tempo del conservatorio. Io lavoro all'incirca un 50%, di solito se faccio una cosa in più cerco, se mi danno qualcosa in più cerco di lasciare qualcosetta, per tenere in equilibrio questo tempo dedicato all'insegnamento e il tempo quello dedicato alle performance, alla scrittura, alla creazione, diciamo, il tempo creativo. E naturalmente in mezzo c'è il tempo per le relazioni, il tempo per l'amore che è importantissimo, l'amicizia, eccetera, e quindi è una mediazione, cioè bisogna giocarsi nel e quindi quello che sempre consiglio è di trovare ogni volta una mediazione, perché 'sti poveri cinesi lì Sì, dentro, perché insomma, non si può magari uscire da lì, è un'enclave, li hanno chiusi lì, però insomma che ogni tanto possano uscire, andarsi a fa' una passeggiata senza che qualcuno gli spari, e non è male, no, ecco, sarebbe e giusto. sarebbe giusto. Quindi, mediare, ecco, l'arte del mediare. Ehm, che non è facile trovare i punti di equilibrio, no, e poi i punti di equilibrio diventano molto importanti quando si è nello squilibrio, no, quindi anche i punti di squilibrio sono importanti perché sono i campanellini d'allarme: "Oh, cioè che stai facendo?" No, e quindi bisogna ascoltarli, ecco, bisogna ascoltarsi Mh-mh. anche, bisogna ascoltarsi anche e soprattutto nelle cose negative, soprattutto nelle ombre, perché le ombre ci disturbano, però anche ci suggeriscono delle cose, no, e alcune volte sono spiacevoli, però allo stesso tempo diciamo, alcune volte sono dalla nostra parte anche se non sembra. Mh. E poi invece, per la questione della performance, della cosa, beh certo lì, non basta la mediazione, cioè nel senso, lì ci vuole veramente il tempo. E quindi ci vuole il tempo per preparare le cose, ci vuole il tempo per stare dietro alle cose, piuttosto fare un progetto in meno, piuttosto saper dire dei no, ehm, concentrarsi, cercare di scegliere quindi e di concentrarsi sulle cose che veramente, ci teniamo a fare, perché altrimenti se c'è l'horror vacui di dire sì a tutto, son cavoli amari. Guarda, tra l'altro c'hai proprio, come dire, anticipato una delle domande che avevamo preparato, proprio sull'horror vacui e l'horror pleni, cioè quello che secondo te
non so, avendo appunto relazioni sia con i professionisti che con gli studenti, cosa secondo te prevale? Allora, secondo me oggi prevale una certa maniacalità, un una ehm, una tendenza alla maniacalità, cioè all'eccesso, del fare. Ehm Che, come dire, a parte che ci sono anche fasi della vita diverse, però, senza il sano otium contra negotium, ehm, secondo me allora si possono fare tante cose, però l'arte è un'altra cosa. L'arte non basta il fare e no, soprattutto l'agire nell'arte non è soltanto, un fatto di fare. Cioè guardare dalla finestra c'era qualcuno, adesso non mi ricordo più chi, forse Thomas Eliot o qualcuno così, che diceva: come vado a spiegare a mia moglie che se sto 3 ore a guardare dalla finestra in realtà sono al lavoro?" E in Sì. effetti è difficile farlo Giusto. capire, però è così. Se io devo scrivere un verso, posso starci anche sdraiato sul divano guardando il soffitto e pensarci per tutto il giorno. E non è una perdita di tempo, assolutamente. Quindi adesso naturalmente questa è un'estremizzazione, però ecco, indubbiamente è una società che va verso la produttività costante, perché è una società che come parametro ha la macchina. E quindi, diciamo la macchina quando questo coso qui che si vede là, e io lo tiro giù e lo spengo, lui è spento, non fa niente. E quindi è improduttivo, è inutile, è una cosa inutile e quindi, deve stare acceso e deve sempre lavorare. Noi non siamo come questo coso qui. Noi quando cioè persino, quando dormiamo vengono fuori i sogni sui cinesi che fanno Esatto. dentro, ecco, Poi un cioè giorno capiremo al bar perché hai un'enclave di cinesi no, no, guarda questo Esatto. non capisco, non lo penso che non lo capirò mai. Perché l'inconscio abbia usato una metafora del genere per Poi darmi Corea del questo Sud, invece giusto? Corea Vabbè, del però Sud, meno male che Cina. è del sud a questo Eh punto, sì, perché sì, sì, a certo, questo meno punto male, direi perché Di se no sopra là avresti fatto la fatica. mediazione sarebbe stata molto più difficile, credo. eh beh, direi di sì. Quindi secondo me, ecco, trovare uno spazio, andare un po' contro lo spirito del tempo, cioè avere il coraggio di andare contro lo spirito del tempo. Io questo credo che sia una cosa molto importante. In questo periodo sto leggendo per esempio delle cose, dei libri di Jung, eccetera, e, e mi rendo conto che Jung ha iniziato, adesso prendo lui come esempio, ma ci sono tanti esempi, la psichiatria nel momento in cui la schizofrenia era considerata una demenza, una cosa fisiologica. Quindi non è che si può fare qualcosa. Nessuno ascoltava i deliri degli schizofrenici. Nessuno era lì: "Ma raccontami che cosa, hai sognato", no, in clave cioè che ne so, cioè nessuno ascoltava quelle cose lì. E invece, Freud e Jung e quei pochi lì, hanno cominciato assolutamente contro lo spirito del tempo, contro la medicina che avevano imparato a scuola, hanno cominciato a dire, certo non erano completamente da soli e c'era già stato qualcuno prima, però hanno cominciato a dire: "Ma no, va, sentiamo che cosa c'ha da dire". Allora poi quando tu ti metti all'ascolto, eccetera, eccetera, scopri delle cose, no. Quindi, andare contro lo spirito dei tempi, per esempio su questo aspetto, cioè dire dei no, avere un mese dove non si ha nulla,
e pensare, andare a farsi un giro, andare a vedere una città d'arte, andare a sentire un concerto in Alaska, secondo me può essere utile. Poi certo ci sarà un surround intorno di persone che dirà: ma che cacchio fai? Ma perdi tempo, non ti torna più indietro", eccetera, tutte queste cose sul fare macchinico, no, ecco, questo è quello che penso. Diciamo, in questo caso, abbiamo parlato molto di sogni e ci hai raccontato questo sogno. Diciamo che c'è stata anche un'altra occasione in cui poi li hai messi in parola questi sogni, no, quindi sto pensando a Somnia e al Sì, progetto che nel 2024, sì. diciamo si è anche, trovato a essere messo in scena in conservatorio. Quindi magari ce ne potevi parlare. Com'è stato anche scrivere il libretto, visto che in quel caso eri sia regista che librettista? Allora, quel caso lì è nato dalla disperazione. Benissimo. Ottimo, E ci anche la piace. disperazione aiuta Ah beh, tanto, no, la certo. disperazione è molto importante. Ehm, e, cioè non fondamentalmente Nadir, che è un amico ed è però capace ogni tanto di ficcarmi nei guai, e mi dice: "No, ma il progetto era molto bello, i compositori scrivono un atto d'opera, i direttori lo lo dirigono ed è diverso, no, cioè, sia per i compositori che per ehm, sia per i compositori che, per i direttori l'atto d'opera, comunque lavorare col teatro musicale è un'altra cosa, ci sono altri tempi, bisogna aspettare quelli della luce, gli attori, cioè ci sono altre cose. Però io non sapevo che cosa mettere in scena. Perché m'ha detto: "Trova tu un argomento, dividi, con questi 4 piccoli atti e poi questi intermezzi." Io non sapevo veramente non allora ho cominciato quando non si sa cosa fare si tirano fuori Beckett, si t i quelli che fanno soprattutto nel teatro contemporaneo, tirano fuori quegli autori lì. Mh. E ho detto: "Ah sì, beh certo Beckett", però poi ho detto: "Ma perché?" E poi una persona, che credo che fosse l'ultimo dei sogni, quello, che sognava il volto coperto, Sì, mi ha raccontato questo sogno. E io ho detto: "Ah certo che sarebbe bel un bel soggetto. soggetto". Era un po' spaventoso, no, era quello che noi chiamiamo un incubo. Allora ho detto: "Ma perché non mettere insieme 4 begli incubi e, li mettiamo in scena", no. Allora, innanzitutto mi sono appropriato di quel sogno di quella persona. Ma quella persona l'ha mai saputo? Sì, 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 Ah, okay. l'ha saputo, ha sentito anche il Ah, Ti ha vedi? guardato, ha brano. fatto: "Ma aspetta un secondo." È una cosa che conosco, è Esatto, sì, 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 e tra familiare. l'altro è un sogno ricorrente, quindi è Ah, un sogno bene. importante. Mh. E, e poi ho, diciamo, mhmm, mhmm, per me il rapporto con i sogni è molto importante e quindi dal mio repertorio dei sogni ho tirato fuori delle cose. Naturalmente, David Lynch a proposito diceva una cosa secondo me molto giusta: i sogni sono autoreferenziali, è la cosa più autoreferenziale, nel senso che sono, dedicati a noi, no, anche se appunto possono venire, come intendeva qualcuno, dal nostro inconscio, possono venire anche come intendevano altri, Jung è uno di questi, per esempio da un inconscio più vasto, collettivo, no, che quindi conosce tutti i problemi e tutte le soluzioni. Però, diciamo, sono qualcosa fatto per noi e quindi possono essere molto noiosi per gli altri. E possono essere incomprensibili. Per esempio quello del carrello della spesa che mi inseguiva, a me fa paura il carrello della spesa che mi insegue, è una roba che gli altri allora ho dovuto naturalmente creare
cioè ho dovuto lavorarci sopra, e quindi creare delle come dire, tradurli in un modo che potessero essere quantomeno, per esempio, un po' ironici per quelli che ovviamente a me non hanno fatto ridere, che però agli altri fanno ridere, quindi lavorare su questa ironia o diciamo amplificare l'aspetto, in quel caso lì, proprio di incubi, no, come quello della sorella che io non so di avere, no, e che invece entro in casa e tutti mia mamma mi dice: "Ma come non riconosci tua sorella? Ma sei impazzito?" No, e io dico: "Ma cavolo, ma Ma chi io è una questo? sorella non ce l'ho", no, e quindi mamma mia, quello lì mi ha fatto una paura incredibile. E quindi, c'ho lavorato così, proprio perché lì mi sono appassionato al lavoro, perché per me, quella parte dei sogni io, diciamo, alcuni li ho scritti, altri comunque li tengo a mente perché, mi sembra che poi in alcuni casi mi hanno anche, guidato, no, aiutato a capire, tenendo conto che appunto questa cosa bellissima che diceva Jung e che ogni tanto noi non capiamo è che sono sempre dalla nostra parte. Cioè anche gli incubi, cioè l'inconscio è sempre dalla nostra parte, non è un nemico e quindi anche l'incubo è qualcosa di positivo, no? Ma magari anche solo qualcosa che vuole dirti: "Ah, oh, svegliati", no, e prendi in considerazione questa cosa, questa paura o questo aspetto. E poi vabbè, un po' vengo da Torino ragazzi, quindi come dire, un Quindi po' di esoterismo e un po' di cosa di questo genere, anche lì fa parte della mia genetica, no, e quindi, diciamo, appunto se razionalmente a certe cose non credo, però, io so che c'è una parte di me che invece ci sta attento. Okay. Beh, interessante questo discorso dell'irrazionalità. Ehm, diciamo questo mi fa anche riflettere sul discorso dell'arte in generale, no, io chiaramente ci siamo un attimo documentati su altre interviste che hai rilasciato, quindi ci siamo fatti anche un'idea di determinati concetti che per te sono importanti, no, quindi che l'arte non è un mero sapere o comunque non è un qualcosa di così tanto astratto e lontano da noi, ma fa riferimento alla vita, è strettamente legato alla vita. E, diciamo nella vita, ci sono alti e bassi come praticamente per chiunque. Quello che si dice molto spesso è che la musica può essere salvifica e quindi